Pace, shalom, buongiorno. Sono venuta per fare la lettura Vangelo di Luca. Noi cristiani dobbiamo conoscere tutta la parola di Dio. Non è appena 5 sola, ma tutta la parola di Dio dobbiamo conoscere, dobbiamo sapere quello che è ai cristiani gentili, la dottrina degli apostoli che è predicata a noi. E ci sono molti argomenti sulla parola di Dio, molto insegnamento, molti esempi degli apostoli e quelli che abbiamo scritto, perché ancora ci sono molti che non sono arrivati a noi. Ci sono molti scritti che non sono arrivati a noi, anche perché le persone non leggono neanche quello che sta scritto. Ma andiamo a leggere qui Vangelo Luca capitolo 3, che parla che Giovanni predicava e poi è arrivato Gesù per fare il battesimo e oggi leggiamo qui versetto 18, dice così: con queste altre esortazioni annunciava al popolo la salvezza. Ma il tetrarca Erode, che Giovanni aveva biasimato perché aveva preso Erodiade, moglie di suo fratello, e per altri esceleratesse aggiungere un altro crimine a quelli già commessi, fece imprigionare Giovanni. Quel re stava in peccato di adulterio, ma non era neanche un adulterio semplice, in verità non c'è semplice, ogni adulterio è maligno. Ma quello era peggiore ancora, perché era con la moglie del proprio fratello. Quella Erodiade era una donna ambiziosa. Lei non era contenta di aver Filippo come il marito. Filippo era fratello di Erode, ma lei non era felice e poi ha deciso di sedurre Erode, il cognato. È cosa delle tenebre. Nel mondo ci sono molte cose maligne del diavolo che le persone accettano, che Dio ci protegge nel nome di Gesù Cristo. Amen, amen. Vieni con noi, Signore, libera noi dal maligno. E poi
Ora Giovanni stava in prigione per conta che ha detto: Erode, sei nel peccato, sei nell'adulterio. E allora mette in prigione Giovanni Battista, servitore di Dio, un uomo pieno dello Spirito Santo. Alleluia. Glória a Dio. Perché se tu dici la verità, tu sarai disprezzata se dici la verità. Molte persone per dire la verità sono disonorate, disprezzate, perché le persone le piacciono le bugie, l'inganno. Andiamo avanti. Amen. Gesù viene con noi. Tutto il popolo si faceva battezzare e fu battezzato anche Gesù. E mentre stava in preghiera, il cielo si aprì e lo Spirito Santo discese su di lui in forma corpórea come colomba. E vi fu una voce che venne dal cielo: tu sei il figlio mio amatissimo, in te io mi compiaccio. Ci sono alcune religioni che dicono che non c'è il padre e il figlio, ma queste religioni non credono nel Vangelo di Gesù. Io credo nel Vangelo di Gesù. Quale Gesù che io credo? È questo che sta scritto qui in Luca, Matteo, Marco, Giovanni. È qui che io credo in questo Gesù. Si dicono pure, non lo so se hanno udito, dicono oggi ci sono varie religioni nuove con il nome di Gesù, ma ci sono quelle che dicono non puoi parlare Gesù, devi parlare Yeshua, devi parlare Yahshua, non puoi parlare Gesù. Ma cura di questo popolo, perché loro non credono nel Vangelo di Gesù veramente, loro credono una parte, come gli spiriti, quelli seguaci della religione spirita, non lo so come si dice da voi, credo un pochettino del Vangelo. Ci sono molte persone che dicono che sono cristiani, ma credo appena una parte del Vangelo, una parte degli scritti apostolici, appena una parte. Hanno messo tutto come si dice, accanto. Hanno messo accanto o Vangelo di Gesù, gli scritti apostolici, e dicono che sono cristiani, ma in verità non sono, perché hanno preso nella Bibbia solo quelli che gli interessa. Hai capito? Ma andiamo a leggere. Io credo in questo Gesù che sta scritto nel Vangelo, nei 4 Vangeli. Io credo in questo Gesù. Se qualcuno dice a te, non parla Gesù, parla Yeshua, ma non accetta quello che Gesù ha fatto, non accetta quello che gli apostoli hanno fatto, hanno scritto, per me non serve. Vieni con noi, Gesù. Tutto il popolo si faceva battezzare e fu battezzato anche Gesù.
E mentre stava in preghiera, il cielo si apre e lo Spirito Santo discese su di lui. E qui quando dice viene lo Spirito Santo, poi c'è la voce di Dio Padre, perché anche c'è Dio Padre, alleluia, amen. Sappiamo che Gesù è Dio perché è figlio di Dio. Questo sappiamo. Dio sia benedetto in eterno. Amen, amen, amen. E questo momento del battesimo sono trovato il Padre, il Figlio e lo Santo Spirito. Chi nega non è cristiano. Andiamo avanti. Genealogia di Gesù. Qui comincia un po' della genealogia di Gesù. Questo Evangelho è diverso di Matteo, perché Luca ha fatto una ricerca di tutto aquilo che aveva successo con Gesù e poi ha scritto. Ora comincia qui a parlare genealogia di Gesù. Gesù aveva circa 30 anni. Vangelo Luca, capítulo 3, versetto 23. Gesù aveva circa 30 anni quando incominciò il suo ministero e da tutti si pensava che fosse figlio di Giuseppe. Sim, lì tutti pensavano che Gesù era figlio di Giuseppe perché Maria non andava a parlare tutti quanto trovava. Ah, Gesù è dello Spirito Santo, Gesù è del... No, Maria era una donna educata, parlava pouco. Amém? Grazie a Dio Padre per Maria, quella ragazza che Dio ha scelto dal grembo della mamma per essere mamma di Gesù Cristo, nostro Signore. Amém? Maria è la donna più importante della Bibbia, però ci sono alcune persone che dicono che sono cristiani che ignorante, perché in portoghese si dice ignora Maria, perché anche sono imparato di forma sbagliata sulla storia di Maria. Ma andiamo a leggere qua. E qui dice che nessuno sapeva, le persone, tutte le persone di Nazareth, di Galilea, pensava che Gesù appena è il figlio di Giuseppe con Maria. No, Maria, come ho detto, non era una donna tagarella. Amen, amen, amen. Andiamo avanti. Pensava che fosse di Giuseppe, il quale era figlio di Eli. Giuseppe, figlio di Eli, figlio di Matat, figlio di Levi, figlio di Melchi, figlio di Lanai, figlio di Giuseppe, un altro Giuseppe. Ci erano molti Giuseppe nella Bibbia. Ci sono molti nomi che si ripetono. Aspetta che voi capirete.
Ci sono molti nomi che ogni casa aveva un esempio, aveva un Giuseppe, un Giacobbe, un Abramo, dipende se aveva molti figli. Sempre usava i nomi dei patriarca di Israele. E poi tutti i 12 figli di Giacobbe sono i patriarchi, ma anche Isacco, Abramo, Giacobbe. Andiamo a leggere. E poi le persone che non credono nel Vangelo di Gesù fanno una confusione. Ah, perché Luca è diverso di Matteo e così così. Devi studiare la storia della Chiesa per capire cosa gli apostoli hanno scritto. Non basta leggere qui la Bibbia, perché ci sono delle cose che non sta chiara, ma ci sono quelli che gli apostoli predicavano, insegnavano, e ci sono molte cose che non sono andate, che non sono venute alla nuova alleanza, non sono scritte. Andiamo avanti. Amen. Questa continua la discendenza. Non mi piace parlare molto di discendenza perché non ricordiamo di memoria. Ma figlio di Matatia, figlio di Amos, figlio di Naum, figlio di Esli, figlio di Nagai, figlio di Maate, figlio di, perché è interminabile, sembra interminabile. E, come ho detto, non rimane nella nostra memoria. Ma è per dire che c'è una discendenza di Gesù, c'è la discendenza di Maria anche, nella discendenza di Maria anche c'era della casa di Araone, perché lei era parente di Isabella, di Elisabetta, che Elisabetta era della casa di Araone, sposata con sacerdote Zaccaria, e disse che era una parente di Maria. Maria era per quello che sta scritto, crediamo che Maria era discendente della tribù di Giuda e della tribù di Levi, della casa di Davide, tribù di Giuda, casa di Davide, tribù di Levi, casa di Araone. Amen. Per questo che è un po' diverso Luca di Matteo. Ma andiamo a leggere. E di Matatia, figlio di Semeis, figlio di Losec, figlio di Loda, figlio di Loanan, figlio di Reza, figlio di Zorobabele, figlio di Salatiele, figlio di Neri, figlio di Melchi, figlio di Abi, figlio di Cosam, figlio di Elmadam, figlio di figlio di Gesù. Anche c'era un Gesù, nella discendência di Gesù c'era un altro Gesù. Figlio di Gesù, figlio di Eliezer, figlio di Lorim, figlio di Matat, figlio di Levi, anche di Levi, figlio di Simeone, figlio di Giuda, figlio di Giuseppe, figlio di Lonan,
Lonam, filho de Eliatim, filho de Melea, filho de Mena, filho de Matata, filho de Natam, filho de Davide. Quando arriva qui, filho de Natam, filho de Davide, ora noi cominciamo a capire qualche cosa, giusto? Filho de Lesse, filho de Obede, filho de Boaz, filho de Salá, filho de Naasson, filho de Aminadab, filho de Admin, filho de Arni, filho de Ezron, filho de Fares, filho de Judá, filho de Giacobbe, Judá, Giacobbe. Aqui ricordiamo di Giacobbe, giusto? Filho de Issaco e filho de Abramo. E poi va avanti, poi filho de Abramo, filho de Tare, filho de Nacor, filho de Seruque, filho de Ragaú, filho de Faleque, filho de Eber, filho de Salá, filho de Cainã, filho de Arpaxade, filho de Sem. Qui si dice Shem, ma è Shem. Shem nell'ebraico è nome, significa nome, Shem. E si parla Shem. Filho de Noé, filho de Lameque, filho de Matusaleme, filho de Enoque, filho de Larete, filho de Maleelil, filho de Cainã, filho de Enos, filho de Sete, filho de Adamo e filho di Dio. Qui la discendenza va fino a Dio, che in verità dovevamo leggere al contrario. Per sapere la discendenza di Gesù è meglio che tu leggi al contrario. Ok? Dio, Adamo, Sete e fino a Gesù Cristo. L'importante è sapere che Gesù era della casa di Davide, ma la mamma anche c'era la casa di Arone nella famiglia. Amen? E nós sappiamo che Gesù è figlio di Giuseppe non per seme, ma per adozione. E ti era lo stesso diritto. Quando Giuseppe è andato con Maria a fare il censo romano, hanno detto: chi sono vostra famiglia? Ha detto: io, Giuseppe, Maria, mia moglie e Gesù, mio figlio. E così ha fatto lì. Anche è andata al Tempio e ha presentato Gesù come figlio di Giuseppe e di Maria. Questi particolari che è generato dal Santo Spirito, oggi tutte le persone
sanno, alcuni credono, altri no, ma quell'epoca non si diceva, ah, questo è generato dallo Spirito Santo. No, quell'epoca non si diceva. Ognuno pensava che Gesù era appena figlio di Giuseppe con Maria. E c'è quelli che odiava Gesù Cristo, che odiava Maria. Fino ad oggi ci sono delle persone che dicono che sono credenti e odiano Maria. Maria sempre ha avuto una vita difficile. Sempre non era niente facile nella vita di Maria. Ma Dio Padre era con lei. Amen. E la storia è grande, se tu fai una ricerca, tutta la sofferenza di Maria. Lei non è andata alla croce, ma ha sofferto molto. Il nostro Signore Gesù Cristo è andato alla croce perché così doveva morire. La croce non è una novità dei romani. La croce, c'è la croce nel cielo. Sai che c'è la croce nel cielo? La croce, l'ultima lettera dell'alfabeto, alfabeto che è l'alfabeto, ma alfabeto ebraico, l'ultima lettera è Tav. E Tav è una croce. Sai che Tav è una croce? La croce già esisteva. E così Gesù ha dovuto morire nella croce. Il suo sangue è caduto lì, in quella montagna. E Dio sia benedetto in eterno, perché quel giorno che Gesù è morto, ha piovuto, aveva una tempestà. Pensa che il sangue di Gesù è andato anche ai fiumi e dai fiumi al mare. Dio sia benedetto in eterno. Ma oggi non parliamo della morte, ma della discendenza, che non è facile ricordare la discendenza, però sappiamo un po'. Sappiamo Dio, Adamo, il figlio Sete, e poi sappiamo di Davide, sappiamo lì dove Davide è venuto, Giuda, che Davide è venuto dalla tribù di Giuda, Giuda è venuto di Giacobbe, Giacobbe di Isaac, Isaac di Abramo. Queste cose noi sappiamo, grazie a Dio. E poi Maria, c'è la discendenza della casa di Davide e della casa di Aarone, 2 tribù. E Giuseppe, che sappiamo, è della casa di Davide. Amen? Ma il figlio è di Dio. Il figlio è di Dio. Dio eterno, Elohim, che ha creato l'uomo. E anche è generato il suo proprio figlio nel grembo di Maria, la Vergine. Io credo come sta scritto. E anche credo
anche credo nelle tradizioni della Chiesa cristiana che viene dall'inizio, io credo. E vieni con noi, Gesù, e benedici la tua parola, Gesù, nostro Signore, Salvatore, che è morto per noi. E vi lascio alla prossima. Pace, shalom, shalom.